Ciao a tutti ragazzi e bentornati nuovamente sul mio canale. Oggi scopriremo insieme questo strumento di diagnostica che mi ha gentilmente mandato in prova la Xtool. Dunque, già vi anticipo che sono riuscito a fare il reset del tagliando sulla mia Fiat Tipo. Dopo ve lo farò vedere nel dettaglio, quindi mi raccomando seguite ogni singola parte del video perché vi faccio vedere come funziona questo simpatico oggetto qui. E soprattutto finalmente potrete anche vedere come abbiamo fatto questo famoso reset del tagliando che era molto tempo che mi chiedevate nei commenti. Dunque, vediamo come si fa. Innanzitutto andiamo a fare una sorta di unboxing. Ho ricomposto la scatola per farvi vedere cosa mi è arrivato. Dunque, apriamo e troviamo il nostro strumento corredato di display. Da entrambe le parti potete vedere il simbolo della torcia che, premendolo, praticamente ci può aiutare nei pressi della porta OBD2 per fare l'inserimento. Dopodiché all'interno trovate questo cartellino dove praticamente c'è scritto il numero di serie dell'oggetto e anche il codice di attivazione. Allora, mi raccomando ragazzi, dato che all'interno non ci stanno altri librettini, osservate la confezione perché ci stanno dei QR code sia per maggiori informazioni, diciamo, in merito a questo strumento che per scaricare l'applicazione da mettere sul telefono, e dunque bisogna inquadrare il QR code che sta sulla confezione. Allora, il collegamento invece di questo dispositivo con il telefono cellulare viene effettuato come? Viene inserito lo strumento sulla porta OBD e poi successivamente dobbiamo connetterlo via Bluetooth e lo andiamo ad attivare. Allora ragazzi, brevemente, prima di andare all'interno dell'applicazione vi dico che all'incirca una settimana fa ho aperto questa applicazione e non ho trovato gli aggiornamenti all'interno per poterlo fare funzionare, quindi ho scritto a Xtool che velocemente mi ha sbloccato, diciamo, tutti gli aggiornamenti per l'italiano, e dopo aver installato tutti questi aggiornamenti che vi faccio vedere adesso, finalmente l'applicazione si è resa possibile. Dunque andiamo all'interno dell'applicazione e vediamo com'è. Allora ragazzi, l'applicazione si chiama AnyScan, importantissimo, adesso l'ho già fatto, qualche giorno fa dovrete fare la registrazione sempre utilizzando quel cartellino che era contenuto all'interno della confezione. Dopodiché possiamo proseguire nel vedere come è fatta la nostra applicazione. Allora, innanzitutto comodissimo, riporta in alto a destra il simbolo della connessione Bluetooth, se è andata a buon fine o meno, cioè se siamo sempre connessi o meno, e la percentuale, vabbè, di batteria del telefono, molto comoda. Dopodiché, ad esempio, nella sezione aggiornamenti adesso non abbiamo, penso, aggiornamenti da fare. Ecco qui, tutti i software sono stati aggiornati, comunque lui lo verifica, semmai è segnato un numerino che vi indica l'aggiornamento da fare. Poi sulle impostazioni abbiamo la lingua, le varie unità di misura che possiamo scegliere, le varie impostazioni Bluetooth, e se siamo un'officina possiamo mettere le nostre informazioni, verranno praticamente inserite all'interno dei vari report di diagnosi che noi facciamo, quindi questo vi fa capire che comunque è strutturata anche bene. Vabbè, informazioni su firmware, versioni, eccetera eccetera, questo è normale, stanno su ogni prodotto elettronico. Dopodiché, esempio, fra le varie funzioni speciali, che ce ne stanno un sacco, esempio, uno sarà, se guardate il terzo a partire da sinistra, il ripristino dell'olio, dopo ve lo faccio vedere, ma ce ne stanno veramente tanti altri. Esempio, io ero curioso di vedere se funzionava attivazione della pompa elettrica su Fiat, vediamo se c'è, Europa, ecco, su Fiat non è riportata. Dunque questa, quando facciamo il tagliando del filtro del gasolio che dobbiamo riempirlo, non possiamo contare, diciamo, su questo strumento per ricaricare il bicchiere del filtro del gasolio, ma dobbiamo girare proprio la chiave, come vi ho fatto vedere nel video che trovate in descrizione. Queste qua sono esattamente tutte quante funzioni che possono servire a un meccanico in officina. Un'altra cosa interessante che possiamo vedere sono i dati in tempo reale. Per vedere questi dati in tempo reale possiamo fare diagnostica, ci muoviamo nel menu Europa, scannerizzazione automatica. In questo caso vogliamo leggere i dati in tempo reale, quindi premiamo dati in tempo reale. Esempio, qui si apre una pagina dove ci stanno numerevoli informazioni, fra cui, esempio, il DTC sarebbe il numero di errori, stato spia segnalazione avaria, ovvero che non ci stanno errori. Poi ogni dato possiamo premere sulle frecce a destra e aprire
nel dettaglio vedete questi grafici, questo qua sono i valori di carico del motore in percentuale, poi possiamo andare avanti, temperatura refrigerante del motore, pressione assoluta collettore aspirazione, giri motore, ecco che adesso stanno a 850 giri minuto, ma se acceleriamo creiamo un picco, ecco qui. Sensore velocità suolo, aria aspirata, debimetro, ci stanno veramente tante cose, pressione common rail, quindi come dice il titolo leggiamo i dati in tempo reale. Esempio, un altro dato che riusciamo a tenere sotto controllo sicuramente sono i giri del motore. In questo caso vediamo che i giri del motore sono intorno a 900 giri minuto perché stiamo rigenerando, solitamente stanno intorno a 840-850 giri. Dunque, se andassimo a vedere anche i dati della temperatura dei gas di scarico, sicuramente vedremmo che sono aumentati anche di molto. Poi abbassando questa tendina riusciamo a vedere il grafico dei giri motore, che è molto comodo e potremmo anche fare la registrazione dei dati, ed ecco anche questa sorta appunto di contagiri che sta intorno ai 900. Improvvisamente la lancetta si abbassa e ritorna a 840 giri perché la rigenerazione è finita. Dunque molto comodo per tener conto delle rigenerazioni. Adesso vi voglio far vedere una cosa. Allora, se noi andiamo nel body computer della macchina, esempio, vedete, l'ho azzerato da poco, quindi rimane praticamente 19.991 km perché 9 km fa io sono riuscito ad azzerare, diciamo, il service, e allora vi volevo far vedere che si può fare, e anche la vita dell'olio che è rimasto a 35.000 km. Dunque vi faccio vedere la procedura e azzeriamo il service del tagliando che tutti quanti vorrebbero fare in autonomia a casa senza strumenti craccati o pagare abbonamenti alla Fiat eccetera eccetera. Dunque, prima cosa, andiamo su funzioni speciali, poi ripristino dell'olio, Europa, Fiat, Maintenance Reset, EGA tipo, ripristino informazioni di servizio, fa il reset del tagliando che vogliamo noi. Ok, ovviamente sempre traduzioni un po' così, benissimo. Ok, nessuna risposta, ma forse perché dobbiamo aprire il quadro. Apriamo il quadro, riproviamo. Il messaggio e le informazioni di servizio sono state ripristinate, significa che abbiamo resettato correttamente, dunque lo dobbiamo fare con il quadro acceso. Nonostante tutte le cose strane che ha detto, ecco qui che abbiamo resettato il nostro tagliando. Addirittura su Volkswagen Golf 7,5 non solo possiamo fare il reset del tagliando, ma quanto possiamo impostare il chilometraggio desiderato. Allora, ovviamente ragazzi non entro nel merito delle funzioni da officina, semplicemente perché adesso non vi volevo annoiare con i dati in tempo reale, semplicemente perché lo potete fare anche voi se vi interessa vedere la percentuale di carico motore, le varie temperature, se funziona il debimetro, tutte queste cose qua e i vari sensori. C'è un mondo dietro, poi è fatto benissimo perché vi fa vedere tutti i grafici di quello che stiamo visualizzando. Però, esempio, se vi dovesse servire che esce una spia sul quadro, riuscite a vedere nel dettaglio l'errore che cosa ci racconta, perché la maggior parte delle diagnosi danno, diciamo, dei messaggi ma sono molto generici, invece questo è molto dettagliato. Dunque praticamente dobbiamo tirare le somme e raccontare i pro e i contro di questo oggetto. I pro sicuramente sono la facilità d'uso, il risparmio che ci permette di avere non andando magari per delle scemenze da un meccanico, ma anche un risparmio rispetto ad altri strumenti di diagnostica che sono sicuramente molto più costosi, e poi soprattutto ha un'interfaccia chiara, e ovviamente è importantissimo per cercare di andare il più velocemente possibile e non incartarsi, diciamo, con le varie finestre. Invece il contro è che le traduzioni non sono molto perfette, ad esempio alcune volte quando dobbiamo aprire soltanto il quadro, spegnere il quadro o accendere la macchina, mi sarebbe piaciuto avere delle traduzioni precise, in modo che noi riusciamo veramente a capire cosa dobbiamo fare. Invece la traduzione lì è un po' imperfetta, quindi magari ci lascia un po' il dubbio, ecco. Dove potete trovarlo questo oggetto? Questo oggetto vi lascio il link in descrizione per comprarlo. Bene ragazzi, spero che questo video di questo marchingegno vi sia piaciuto. Dunque vi invito a lasciare un like, iscrivervi al canale,
Se vi va, scrivete un commento se volete farmi una domanda, tanto a me fa sempre piacere rispondere ai vostri commenti e ci vediamo al prossimo video. Ciao ciao!